Dal tram Meneghino agli sci in una sfavillante cortina, il Presidente della Repubblica è arrivato nelle scorse ore nella Perla delle Dolomiti, dove lo attende una fitta agenda di impegni, una visita a Casa Italia, la tappa, al Villaggio Olimpico a Fiammes e poi la gara del Super G femminile ai piedi dell'Olimpia delle Tofane. A Trento in mattinata il Presidente Mattarella è intervenuto alla cerimonia di intitolazione della Biblioteca Universitaria Centrale ad Alcide De Gasperi e a seguire all'Itas Forum per inaugurare l'anno accademico dell'Università. Un ringraziamento al corpo accademico e un ringraziamento per me consueto ma indispensabile a tutte le nostre università per quanto fanno per trasmettere cultura. E in questo momento difficile della vita del mondo, con difficoltà rispetto alle quali, come emerso dalla lezione del professor Tognun, De Gasperi ci parla ancora, di fronte ai rischi che elementi di barbarie ritornino nei rapporti tra gli Stati della vita internazionale, in questo momento quello di elaborare, approfondire, sviluppare e trasmettere cultura è la più provvidenziale, indispensabile, preziosa risposta che si possa dare alle difficoltà che il mondo attraversa. A Cortina ad accogliere il Capo dello Stato, le massime autorità della Fondazione Milano Cortina 2026 e del CONI, massimi rappresentanti istituzionali della Regione e della Provincia di Belluno. Una visita blindatissima in una cortina murata dove non si placano le polemiche d'ogni tipo, dai pass ai prezzi proibitivi per mangiare qualcosa o sorseggiare un aperitivo, che stanno scoraggiando pubblico, curiosi, abitué della Conca e proprietari delle seconde case. Ma se Sparta piange, Atene non ride. Nelle vallate limitrofe dall'Agordino allo Zoldano e fino al Comelico il segno negativo è a 2 cifre per gli alberghi che contavano di poter fare il tutto esaurito proprio nelle giornate olimpiche. Un flop prima di tutto comunicativo, istituzionale e organizzativo, un cortocircuito che fa temere per la prospettiva post-olimpica di tutto il territorio bellunese.